Soffia eh, uno, due, e devi soffiare, dai, forte, avvicinatela, avvicinagliela un po', è troppo distante, uno, due, vai, soffia, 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 aiuta la tua, Madonna non si... Adesso, è una parola, è vero non si... portami, non ti fa mangiare i balli, brava, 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 brava Bon live, brava, brava, brava Ai prossimi 106 Certo